Una buona giornata, ben trovati, eccoci in diretta, edizione di Focus TG in questo lunedì. C'è parecchia cronaca di cui vi dobbiamo dare conto, perché nel territorio veneto è stata davvero una strage di motociclisti in queste ultime ore. Da sabato notte a questa mattina 4 vittime, un sessantenne, poi un 35enne, ancora un ragazzo di appena 19 anni, in questo caso nel Bellunese, e questa mattina un'altra vittima a Riese, Pio X. Andremo poi ad Abano Terme, dove c'è stato anche un anziano investito, quindi davvero una lunga scia di sangue sulle nostre strade che non cessa, e anzi con gli spostamenti anche del fine settimana è aumentata purtroppo in maniera significativa, e di questo parleremo. Ma poi avremo la cronaca giudiziaria e poi a Vicenza ancora il tema degrado. Allora, in attesa di collegarci con i colleghi che si trovano nel territorio per darci la cronaca di questi episodi, andiamo a vedere cosa è successo nel primo caso. Altivole e Fanzolo purtroppo protagonisti di questo incidente. Di Fanzolo la vittima, Renato Perin, un sessantenne piuttosto esperto di moto, una serata con gli amici, poi il rientro a casa e all'altezza di Caselle l'uscita di strada autonoma a bordo della sua 2 ruote. Esperto di motori e appassionato di moto, da giovane aveva anche corso in pista. Renato Perin, 60 anni, ha perso la vita in uno schianto violentissimo contro il muro di recinzione di una casa in via Edificio a Caselle di Altivole. Il casco e la moto nell'impatto sono volati via, l'uomo ha battuto contro questo angolo. Il casco era là, la moto era là e il signore aveva colpito la testa là in fondo sul pilone. Fra i primi ad intervenire alcuni giovani residenti ed un amico centauro che lo precedeva ed è tornato subito indietro. C'era un amico che era più avanti, era andato con la moto più avanti, erano di seguito, non l'ha più visto arrivare e niente, è tornato indietro e purtroppo se l'è trovato per terra. E c'era anche un altro amico che veniva, cioè il gestore della locanda qua a Lampion, dove avevano trascorso questa serata in compagnia, che aveva chiuso il locale. E niente, se l'è trovato anche lui qua per terra e purtroppo. Renato ed Alessandro avevano partecipato ad un evento a Busto di Montebelluna, poi avevano continuato la serata presso l'Osteria Lampione. Il titolare è un amico d'infanzia, hanno mangiato qualcosa insieme e poi si sono salutati. Il saluto che mi ha dato: guarda Paolo, ho passato una bellissima serata con lui e Alessandro, che è suo compare, e ci siamo salutati. Lui sono partiti in moto tranquilli, io sono partito e poi ho girato e l'ho visto riverso a terra. E lì è stato un colpo al cuore. Forse un malore, forse una distrazione alla base del tragico incidente. Lui non andava mai forte, spiega. Era una persona molto attenta e molto prudente in strada. Lui andava in pista quando andava. Poi ha detto: guarda Paolo, io i miei anni li ho fatti, non faccio più nient'altro. Volevo condividere con noi il piacere di andare ogni tanto in giro. Persona responsabile che prima di tutto accudiva l'anziana mamma di 88 anni, sempre pronto ad aiutare tutti, e con la mamma Emma era una cosa grande. Sapevo di poter contare su di lui, dice disperata la sorella Michela. Viveva a Fanzolo di Vedelago con la moglie Paola ed i figli Valentina e Marco. Non si concedeva molte uscite, ci dicono. Autista della MOM, era in pensione da un paio d'anni. L'altra sera aveva deciso di trascorrere qualche ora con gli amici. All'uscita di questa rotonda, la tragedia. I residenti hanno voluto lasciare un mazzo di fiori. Allora, in attesa di andare sul territorio per gli altri drammatici incidenti che hanno insanguinato purtroppo le nostre strade, andiamo a Padova. Ancora un codice rosso, braccialetto elettronico scattato a Selvazzano Dentro, dove un 54enne si è avvicinato troppo alla sua ex compagna e sono dovuti intervenire i carabinieri. È stato il braccialetto elettronico a tradirlo. Un 56enne di Selvazzano Dentro, in provincia di Padova, è finito in carcere dopo aver violato il divieto di avvicinamento all'ex compagna. Si era piazzato con il suo autocarro a 40 metri dal posto di lavoro della donna in via Euganea, sapendo perfettamente dove lei lavorasse. L'allarme è scattato in automatico il 1° giugno, quando il dispositivo elettronico ha rilevato la violazione della distanza minima di 500 metri imposta dal giudice. Una pattuglia dei carabinieri è arrivata sul posto e ha trovato l'uomo a bordo del camion. Interrogato sul motivo della sua presenza, ha ammesso tutto spontaneamente.
La misura cautelare risaliva ad aprile dopo la denuncia della donna. L'uomo non accettava la fine della loro relazione e aveva cominciato a simulare gesti di autolesionismo e a lasciarle lettere d'amore sul parabrezza della sua auto. Il giudice ha convalidato l'arresto. L'uomo si trova ora recluso nella casa circondariale di Padova. Operazione dei carabinieri sempre a Padova, arrestato dopo la segnalazione dei residenti. In casa questo soggetto aveva 15 dosi di cocaina. Sono stati i residenti ad aver lanciato l'allarme "troppo via vai" da quell'appartamento di via Dupré nel quartiere Arcella. I carabinieri hanno fatto arresto e mercoledì pomeriggio hanno arrestato un uomo della zona con 15 dosi di cocaina e alcuni grammi di hashish. Il blitz è scattato dopo un appostamento. Quando i militari hanno fatto irruzione nell'abitazione, l'uomo, già noto alle forze dell'ordine, ha subito ammesso di avere della droga in camera da letto, consegnando spontaneamente l'hashish. Durante la perquisizione l'uomo si è tradito, ha afferrato dalla scrivania 2 custodie di occhiali nel tentativo di metterle al sicuro. I carabinieri lo hanno subito bloccato. Dentro c'erano 15 dosi di cocaina e 200 euro in contanti. Nell'appartamento sono stati sequestrati anche un bilancino di precisione, materiale da confezionamento e appunti che ricostruiscono la contabilità dello spaccio. Il giudice, nell'udienza di venerdì mattina, ha convalidato l'arresto e disposto l'obbligo di dimora a Padova con divieto di uscire di casa dalle 22 alle 6. Ora dovremmo essere in grado di andare a Riese Pio X, dove c'è stata l'ennesima tragedia della strada, vi anticipavo questa mattina, vittima ancora una volta un motociclista. Per noi sul posto ci sono Vanessa Banzato e Andrea Benetti per la cronaca di quello che è accaduto. A te Vanessa. Buongiorno a te Lina e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Sì, ci troviamo in via del lavoro a Riese Pio X, con me Giacobbe Torresan, la persona che questa mattina alle 7:30 ha soccorso per primo Stefano Minella, il 37enne motociclista che ha perso la vita proprio a poche decine di metri dall'azienda dove si stava recando per il lavoro. Si tratta della 4ª vittima nel giro di neanche 2 giorni, davvero una strage sulle nostre strade. Minella, ripeto, 37 anni, stava andando a lavorare come saldatore al Techno Project, proprio a 2 passi da qui, quando almeno da una prima sommaria ricostruzione pare che un furgone che lo precedeva stesse girando, svoltando verso sinistra. Forse Minella non si sarebbe accorto della manovra che stava per compiere il mezzo, ha tentato il sorpasso, ma per lui questa manovra è stata fatale. Giacobbe Torresan, lei è stata la prima persona che hanno chiamato proprio per correre in soccorso di Minella. Tra l'altro lei è anche volontario del SUEM 118 di Pieve del Grappa, quindi sapeva bene come muoversi. Sì, allora mi hanno chiamato questa mattina di intervenire immediatamente perché era successo un incidente auto contro moto e mi sono precipitato sul posto e ho visto che c'era questo ragazzo a terra, aveva una pozza di sangue e ci siamo messi subito in collegamento con la centrale 118 di Treviso e guidati anche da loro abbiamo iniziato tutte le manovre di rianimazione cardiopolmonare. Lei aveva il defibrillatore con sé perché le aziende sono tutte dotate di un defibrillatore? Sì, qua in Stilco a Riese abbiamo su tutti i vari stabilimenti ogni defibrillatore su ogni stabilimento e perciò una volta che i miei colleghi di primo soccorso mi hanno visto e si sono precipitati con il defibrillatore e l'abbiamo attaccato e abbiamo iniziato tutte le manovre necessarie. Però sì. Però purtroppo non è servito a nulla perché i traumi che aveva riportato Minella erano troppo gravi. Sì, quello sì. Allora, c'è da dire che adesso, Andrea sta riprendendo adesso che stanno rimuovendo la motocicletta
in sella alla quale stava appunto percorrendo via del lavoro Stefano Minella questa mattina. Minella viveva a Casella d'Asolo assieme alla fidanzata, si era trasferito una quindicina d'anni fa da Salerno proprio qui nel Trevigiano e lavorava ora alla Tecnoproject, ma in passato aveva lavorato anche nella sua azienda, la Stilco, quindi lo conosceva. Sì, io lo conoscevo 2 anni fa che è venuto qua e poi non l'ho più visto qui in zona. Sì. Però ecco, era una persona molto conosciuta. Scusa Lina, ci spostiamo un attimo perché c'è una persona che sta parcheggiando e non riescono ad aspettare un secondo. Quindi lei lo conoscevano un po' tutti qua nella zona, perché si era davvero fatto voler bene da tutti, insomma. Sì, è una persona che voleva speciale, diciamo così. Tra l'altro poi fino a poco fa qui c'erano i familiari, c'era il papà di Minella, c'erano i familiari, c'erano gli amici, quindi potete ben immaginare, Lina, la situazione davvero colma di dolore che si è presentata anche davanti a noi. Per il momento da Riese Pio X, da via del lavoro di Riese Pio X è tutto. Lina, ti ricevo la linea. Grazie a Vanessa Banzato, Andrea Benetti, grazie al testimone per questo racconto di quello che è accaduto. Purtroppo, come detto, la quarta vittima davvero in poche ore, meno di 36 ore nel nostro territorio. Torneremo a parlare tra poco di incidenti, ci sono altri 2 collegamenti che dovremo fare proprio per questo tema tornato di drammatica attualità. Adesso noi apriamo una parentesi invece su Vicenza e sul tema del degrado e la sicurezza, perché la zona ovest della città ha vissuto un weekend di controlli serrati da parte delle forze dell'ordine, da Corso San Felice, Viale Verona fino alla zona Fiera. Il prefetto ha disposto il controllo straordinario interforze per ribadire la presenza dello Stato in una zona calda della città che ultimamente ha registrato una vera e propria escalation di episodi di violenza e criminalità. E allora sul posto in diretta per noi ci sono Daniele Garbin e Simone Squarcina con Anna Antonini, commerciante proprio di Corso San Felice e dirigente di Fratelli d'Italia. A te Daniele. Sì, buongiorno Lina, buongiorno ai telespettatori, confermo la mia ospite che hai presentato è proprio qui con me, buongiorno Anna. Buongiorno a tutti. Ecco, con lei ci eravamo visti, chi aveva visto la diretta sabato, proprio per un fatto increscioso, insomma, un fatto di violenza, in quel caso riguardava un pestaggio di una cinquantina di ragazzi all'uscita della scuola a circa 500 metri da qui, ed era l'ennesimo fatto, insomma, di violenza che ritorna e fa parlare di sé questa parte della città, come anticipato da Corso San Felice, Viale Verona, zona San Lazzaro. Ecco, ricordavi che Anna Antonini, oltre ad essere una dirigente di Fratelli d'Italia, è anche titolare di un negozio qui e quindi aveva lasciato il collegamento auspicando un giro di vita, insomma un'iniziativa forte, un segnale proprio anche da parte di chi coordina le forze dell'ordine, e così è avvenuto la sera stessa, è iniziato questo coordinamento. Penso che sia soddisfatta di questo. Assolutamente sì, in effetti vogliamo ringraziare comunque la Questura per l'intervento immediato che abbiamo avuto, comunque il riscontro subito nella serata di sabato sera per quanto riguarda i controlli. I cittadini qui del quartiere sono comunque felici per avere questo supporto. Ecco, proprio su questa operazione noi abbiamo realizzato un servizio e abbiamo un po' fatto la sintesi di quello che è successo in questo fine settimana. Intanto a voi servizio. Sicurezza, obiettivo la zona ovest di Vicenza, fine settimana di controlli serali e notturni da parte delle forze dell'ordine, vigili del fuoco, polizia locale, ispettorato dal lavoro coordinati dalla Questura. Controlli straordinari a 360 gradi con posti di blocco su Viale San Lazzaro e ispezioni nei locali aperti durante il weekend. Un segnale chiaro impartito dal prefetto alla luce anche dei numerosi episodi di violenza e criminalità che sono accaduti nelle ultime settimane e che hanno accentuato la percezione di insicurezza
sicurezza in questa zona calda della città. Controllati 5 esercizi pubblici, 39 le persone, di cui 28 stranieri e 11 pregiudicati. Gli agenti sono tornati nel bar e nel ristorante in cui la scorsa settimana aveva fatto irruzione un uomo armato di fucile, nella cui abitazione a Schio era poi stato rinvenuto un arsenale. Nei locali i poliziotti hanno verificato la presenza di numerose persone con precedenti penali e di polizia. Presenti anche gli ispettori dei Vigili del Fuoco che hanno riscontrato irregolarità sulle luci e sulle uscite di emergenza. Sospese l'attività del vicino ristorante per l'accertamento della presenza di 2 lavoratrici in nero, applicata inoltre una sanzione di 2.500 euro. Nel frattempo, la polizia locale ha controllato l'attività di locali in zona fiera, in particolare una discoteca lap dance e un bar in cui sono state riscontrate irregolarità sulle autorizzazioni per uno spettacolo di musica e ballo all'aperto. A Ponte Alto, invece, l'attività di contrasto alla guida in stato di ebbrezza da parte della polizia stradale, che ha identificato 8 persone e controllato 3 veicoli. Ecco, questo era il bilancio di questa operazione complessa con vari esponenti delle forze dell'ordine, appunto abbiamo visto anche varie enti e autorità coinvolte. Ecco, un bel segnale è stato, lo dicevamo prima, avete avuto anche qualche riflesso, qualche commento, avete parlato con qualche vostro collega o residente, com'è che è la situazione? Assolutamente, è stata comunque un'iniziativa da parte della questura ottima, direi, anche perché i residenti e comunque la clientela stessa delle attività commerciali si sente più sicura e più tutelata. Proprio poco fa purtroppo è successo un episodio poco simpatico all'interno della caffetteria alle mie spalle. Sì, diciamo che i controlli non servono solo nelle ore serali, ma anche nella quotidianità durante il giorno, appunto nelle ore lavorative degli esercizi commerciali. Ecco, che cosa, tanto visto che ha accennato il fatto, tanto per dare un'idea, cos'era successo qui a Spagna? Ma è di fatto una persona che comunque si è avvicinata ad importunare un cliente, ecco, una persona comunque che si aggirava qua, si è avvicinata con l'intento di importunare un cliente e alla fine lì è dovuto intervenire il gestore del locale. Ecco, proprio mentre sta arrivando adesso proprio una pattuglia in questo momento della polizia che sta proprio ancora pattugliando, controllando la zona, ricordiamo che ci hanno detto l'emergenza e la priorità, lo spaccio di droga e il degrado legato a questo fenomeno, c'è anche prostituzione come era un tempo, ma insomma è questo importante debellare. Allora direi, Anna, se lei è d'accordo, per il momento è tutto, un plauso alle forze dell'ordine, diciamo che non basta. Ecco. Assolutamente sì, un plauso alle forze dell'ordine e è fondamentale tenere comunque monitorata la zona. Ecco, direi che da Vicenza è tutto per il momento, a voi la linea. Grazie ai colleghi di Vicenza, grazie alla testimonianza di questa commerciante. Andiamo sull'home page del Gazzettino perché purtroppo lo sappiamo, degrado, violenze sono un problema di molte località. E allora se vediamo la notizia che dà l'home page, su Jesolo ancora una rissa in piazza Mazzini, dopo in Maranza un altro scontro tra 15 persone, è la terza in 7 giorni, allerta alta, non sottovalutiamo. Dicono le istituzioni, sappiamo che già dopo la seconda rissa erano stati chiesti dal sindaco De Zotti dei controlli più stringenti. La stagione naturalmente turistica a Jesolo sta iniziando visto il bel tempo, ma il problema purtroppo di queste bande, di questi gruppi di ragazzi continua, ragazzi non solo, continua e ci sarà quest'estate da tenere l'allerta molto alta. Intanto a Padova residenti del quartiere Portello hanno avviato una raccolta firme contro la sospensione della licenza del bar teatro di una rissa violenta. Residenti, studenti, famiglie con bambini, tutti insieme ieri per portare la loro solidarietà al bar Listina, al Portello, contro la chiusura di 60 giorni disposta dalla questura dopo la violenta lite tra un trans di origine brasiliana e un padovano di 54 anni a cui è stato strappato l'orecchio a morsi. Molti gli attestati di stima e una raccolta firme che ha superato le 1500 per chiedere che venga revocata questa decisione. In molti vedono nel bar un punto di aggregazione per il quartiere e non un luogo di malaffare. Commossa la titolare del bar nel vedere tanto affetto da parte degli abitanti della zona. Ha ribadito inoltre di essere estranea alla vicenda.
A Treviso, bande giovanili che hanno causato, lo ricorderete, un paio d'anni fa un omicidio in pieno centro, quello di Francesco Favaretto, 22 anni appena. Ha fatto molto scalpore in questi giorni il video dal carcere girato col telefonino da un detenuto che poi finiva la sua pena, ma in cui compaiono anche due degli imputati per omicidio volontario. Ieri ospite a Prima Edizione sulle nostre emittenti lo psicoterapeuta Mirko Casteller ha commentato i video, tra l'altro quelli su Instagram con cui questo detenuto, questo sedicente rapper Chaka Loco continua a insultare, a minacciare il sindaco di Treviso dopo i suoi commenti su questo video. Casteller che parla di social come moderne droghe. I social sono una nuova ma moderna tossicodipendenza, cioè i social non sono diversi dall'eroina, dalla cocaina, dalla marijuana, dobbiamo dirlo, sono sullo stesso piano perché agiscono a livello encefalico nello stesso sistema. È chiaro e non usa mezzi termini lo psicoterapeuta Mirko Casteller analizzando la questione del disagio giovanile e l'utilizzo costante e distorto dei social. Il caso Chaka Loco, che attraverso Instagram continua ad insultare pesantemente il sindaco Conte, pone nuovi interrogativi. Per il momento il sedicente rapper rimane impunito. Casteller mette sullo stesso piano le droghe. Non è molto diverso da quando avevamo quelle forme chimiche di dipendenza. C'era un problema di standardizzazione, alcune sostanze potevano essere utilizzate e perseguite penalmente e altre non erano perseguibili perché la legge non le aveva ancora schedate. Il tema è semplicemente dire che il social è tossico e crea una tossicodipendenza che crea degli effetti devastanti. In ogni caso non è ancora chiaro se l'autore dei video sia in Italia o si sia allontanato. Certo è che ogni giorno pubblica nei social frasi offensive nei confronti di Mario Conte, che per il momento ha risposto con una segnalazione in questura, ma non è escluso che possa arrivare presto una vera e propria denuncia. Sui video girati in cella dai detenuti, fra i quali Ade Ozuna, i giovani accusati della morte di Francesco Favaretto, Casteller non ha dubbi. Io penso che ora le istituzioni ci debbano difendere, noi paghiamo tasse profumatamente ogni giorno, tutti noi, ora dobbiamo essere difesi, altrimenti ahimè il rischio è che ci sia un avallo sul valore vero delle istituzioni e su questo io non vorrei vivere, né io né i miei figli, il periodo in cui inizieremo a dare un giudizio sulle istituzioni. Il fenomeno della devianza giovanile sta crescendo e continua a preoccupare sempre più. I dati sulle frustrazioni, sulle depressioni, ma soprattutto sull'aumento dell'ansia e dell'aggressività che noi abbiamo in mano a livello regionale, quindi il dato è regionale, e che si concentrano soprattutto in una fascia età sotto i 22-23 anni. Quindi la crescita esponenziale post-Covid avviene in quelle generazioni. C'è un aumento dell'ansia compensativa a una forma di aggressività spesso repressa. Verso chi e verso cosa? Io penso che a generarla siano veramente gli strumenti dei social, sia quando sono connessi sia quando non sono connessi. Perché anche quando, termina Casteller, i giovani non sono sui social, esiste una connessione indiretta collaterale che tiene attivo il loro sistema cognitivo. Siamo sulle strade per darvi conto di un altro dramma, quello toccato alla famiglia di un anziano che è morto dopo essere stato investito da una macchina nel fine settimana. Siamo ad Abano Terme, sul posto per noi ci sono Valentina Visentini e Cristian Roque Allende. Valentina, a te. Sì, è un'intera comunità in lutto ad Abano Terme per la morte di Carlo Alibardi, 83enne, che sabato mattina è stato investito mentre attraversava sulle strisce pedonali, proprio nel punto in cui ci troviamo noi adesso. L'anziano stava attraversando, era di ritorno dalla farmacia, a pochi passi avrebbe raggiunto lo storico bar di famiglia e una macchina che stava svoltando per entrare dentro il parcheggio l'ha investito. Un impatto violento che ha fatto sbalzare a terra l'anziano, ricoverato subito, trasportato d'urgenza in ospedale a Padova, dove purtroppo è spirato nella notte. Troppo gravi le ferite riportate. Carlo Alibardi era molto conosciuto qui ad Abano perché dagli anni 60 gestiva un bar tabaccheria molto frequentato nella zona termale. Ora è gestito dai figli che questa mattina hanno ricordato con affetto il papà scomparso appunto sabato notte
veramente una tragedia che ha sconvolto tutta la comunità, perché Alibardi era davvero molto conosciuto. Ogni mattina faceva la sua passeggiata e purtroppo questa passione per la camminata è stata fatale. Non sono ancora stati fissati i funerali perché la salma è a disposizione dell'autorità giudiziaria. Non appena ci sarà il nulla osta, la famiglia potrà organizzare le esequie. Da Abano Terme è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie a Valentina Visentina e a Cristian Roque Allende sul posto per la morte di questo anziano. Andiamo di nuovo sull'home page del Gazzettino, perché purtroppo uno dei drammi di cui vi daremo conto anche nei telegiornali di questa sera è la morte di questo ragazzo giovanissimo, Matteo Denes, 19 anni, morto davanti agli amici. Ha perso ieri pomeriggio il controllo della sua moto lungo la Alemagna, siamo all'altezza di Ponte nelle Alpi, ed è finito nella corsia opposta venendo travolto da un'auto. Per il ragazzo non c'è stato purtroppo nulla da fare, la strada è stata a lungo chiusa ieri pomeriggio, per questo frontale è costato la vita a questo ragazzo di Alpago, quindi bellunese, ma studente dell'Istituto Munari di Vittorio Veneto. La scuola è finita proprio sabato, ma naturalmente nell'istituto c'è profondo cordoglio per quello che è accaduto a uno dei loro ragazzi. Torneremo più tardi a parlare anche della tragedia di Barcis, uno scontro in galleria in quel caso con incendio. Adesso cambiamo tema, parliamo di lavoro nero e caporalato. La CGA di Mestre attacca duramente una situazione che sta interessando il territorio e con un focus in particolare nel Vicentino e nel Bassanese. Lavoro nero irregolare, caporalato, infiltrazioni mafiose sono questioni che non escludono il nostro territorio, come ricorda Paolo Zabeo, CGA Veneto, anche dopo quanto accaduto a Schiavon, quando un 56enne indiano, senza regolare contratto con un'azienda agricola del posto, venne scaricato sanguinante dai titolari a Bassano dopo essersi infortunato mentre stava lavorando. Servono posizioni ferme, serve un cambio di passo risoluto contro una moderna forma di schiavitù, dichiara Zabeo. Le tragedie che ci sono state nelle ultime settimane a Chioggia e a Bassano ci segnalano che non siamo più un'isola felice. Per contrastare questo fenomeno serve la repressione, ma soprattutto ritrovare il senso della legalità e il rispetto delle regole. Dove prosperano le mafie, infatti, vengono calpestati i diritti dei lavoratori, soffocata la concorrenza onesta e avvelenato il tessuto economico e civile del territorio. Queste organizzazioni prosperano sullo sfruttamento, sulla paura e sul ricatto, arricchendosi a discapito della dignità delle persone e compromettendo il futuro delle nostre comunità. E proprio oggi anche delegazioni venete e vicentina di CGIL e FLAI hanno preso parte al corteo di protesta contro la morte ignobile dei 4 braccianti arsi vivi in un minivan ad Amendolara. Ora più che mai, ha sottolineato il segretario generale FLAI CGIL Veneto, presente alla mobilitazione di Schiavon e presente in Calabria, è necessario lottare contro la disumanizzazione del lavoro. Non possiamo arrenderci a questa escalation dove ogni giorno ci misuriamo con un fatto sempre peggiore rispetto a quello del giorno precedente. Bisognava manifestare e mobilitarci per rimettere al centro la dignità dei lavoratori e lavoratrici e l'umanità delle persone. Questo dunque è il report della CGA di Mestre, lo avete sentito. Allora torniamo in diretta perché oggi dovrebbe arrivare la sentenza per l'omicidio del tabaccaio di Jesolo a carico dell'omicida. La difesa ha chiesto il rito abbreviato e dunque dovremo essere in grado di collegarci con Anna Maria Parisi e Sandro Ponchio. Anna. Sì, buongiorno Lina, e come dicevi tu, quella di oggi potrebbe essere la giornata clou per quanto attiene la sentenza per l'omicidio del tabaccaio di Jesolo. Lo ricordiamo, Roberto Basso, 64 anni, ucciso nella sua abitazione la notte tra il 5 e il 6 maggio 2024 nel tentativo di furto del 36enne di origine albanese Leonard Shehu che cercava l'incasso della tabaccheria.
e ha ucciso con diversi colpi di un corpo contundente un cacciavite. Si saprà più tardi nella confessione rilasciata appunto ai carabinieri, con cui ha lasciato riverso in una pozza di sangue il tabaccaio. Oggi per lui, dopo essere stato reo confesso, l'avvocato difensore Mauro Serpico ha chiesto il rito abbreviato, quindi questo significa l'atto pratico in uno sconto di 1/3 della pena nel momento in cui il GUP Margherita Berardi potrebbe chiedere appunto potrebbe decidere per quanti anni ci sarà la pena detentiva a suo carico, ovvero si presume una quindicina di anni. Ancora in corso la sentenza iniziata alle 12 e che dovrebbe concludersi entro un paio d'ore, quindi entro le 14, ma come vedi qui dietro alle mie spalle è in corso anche il presidio dei lavoratori precari della giustizia veneziana. Prego, venga, prego. Con Enrico Maria Giambuzzi sentiamo il perché di questa protesta nel momento in cui è in scadenza anche il vostro contratto. Il nostro contratto di lavoro scade esattamente il 30 giugno 2026. Siamo in servizio da 4 anni qui al Tribunale di Venezia e ancora non abbiamo certezze sul destino di tutti i lavoratori attualmente in servizio al Tribunale. Non è chiaro quindi se rimarremo in servizio presso questa sede o andremo altrove, oppure se riusciremo a arrivare a firmare il 1° luglio. Ecco, quindi a fine luglio, o ai primi di luglio. Comunque in ogni caso voi avete un futuro incerto, e incerta sarà anche quella che riguarda la macchina della giudiziaria veneta, che rischia di rallentare sensibilmente, perdendo di fatto metà dell'organico attualmente presente in Tribunale. I precari rappresentano in questo momento la metà della forza lavoro del Tribunale, quindi verrebbero ridotti i servizi a favore del cittadino e la durata dei processi potrebbe riaumentare rispetto al passato. Di quante persone stiamo parlando circa? Quasi un centinaio attualmente in servizio tra funzionari e operatori, quindi siamo la metà. Questa è una manifestazione che si ripete nel tempo, perché ce ne sono state parecchie nel corso di questi ultimi mesi, sì. Lo stesso anche in altre procure di altre città, immagino. Esattamente, però attualmente le procure sembra che non vengano considerate nella ripartizione dei funzionari attualmente in servizio, però ci sono stati diversi momenti di riunione e anche di manifestazione in questi 4 anni. CGIL da 4 anni che manda avanti l'avvertenza dei precari. Questo potrebbe essere l'ultimo mese, si spera arrivare finalmente all'esito dell'avvertenza che va avanti da tanto tempo. Dopodiché, se non dovesse arrivare, noi speriamo di sì naturalmente. Se non dovesse arrivare il contratto il 1° luglio, il destino è quello della disoccupazione, purtroppo. Ma speriamo di riuscire ad evitare questo destino. Certo, naturalmente anche per quanto riguarda, appunto abbiamo sentito una macchina della giustizia che in questo caso a Venezia andrebbe ad appesantirsi ancora di più. Intanto la ringrazio e noi Lina ti restituiamo la linea in attesa di sapere che cosa accadrà oggi, perché potrebbe arrivare la parola fine per questo caso di cronaca nera, ripetiamo l'omicidio del tabaccaio di Jesolo, che ha rappresentato uno dei casi di cronaca nera che più hanno segnato il litorale veneziano negli ultimi anni. La linea ora torna a te con le immagini di Sandro Ponchio per la parte tecnica. Grazie Anna Maria Parisi, grazie Sandro Ponchio. Vedremo se già durante la diretta riusciremo a darvi qualche informazione in più sulla sentenza che deve essere pronunciata. Adesso parliamo di furti, ci spostiamo velocemente in diretta a Montebelluna, dove ci sono il nostro Cristian Arboito con il sindaco Adalberto Bordin, perché c'è stata una raffica di colpi nei negozi del centro, l'ultimo in una gastronomia. Cristian, buongiorno.
Buongiorno a te Lina, anche da parte di Edoardo Paris che sta curando la parte tecnica. L'ultimo colpo è esattamente in una gastronomia, gastromania, questo è il suo nome, un'attività che il sindaco Adalberto Bordin aveva inaugurato con tanto di fascia tricolore 3 settimane fa. 2 giovanissimi sono i titolari e questo fa ancora più male per certi versi. Esattamente, è venuto questo furto. Io ieri mattina ho avuto modo di incontrare i proprietari per esprimere la mia solidarietà, però mi rendo conto che serve un segnale forte da parte dello Stato, insomma servono delle leggi e delle pene certe, e le pene devono punire i delinquenti, ma devono anche fare in modo che i delinquenti che vogliano compiere un reato debbano avere paura di queste pene. Ecco. Noi dal nostro canto anche quest'anno metteremo in piedi i turni serali e notturni della Polizia Locale di concerto sempre con gli amici dell'Arma dei Carabinieri. I taser sono operativi dal 1° giugno. Siamo sul pezzo, ovviamente non possiamo pensare di avere le autorità ad ogni angolo di strada, purtroppo. Vedo anche che siamo messi purtroppo, siamo in buona compagnia perché è un problema che riguarda tutto lo Stato. Serve la certezza della pena, servono pene esemplari. I ladri, nel caso della gastromania, sono entrati in azione nella notte tra sabato e domenica, qui poco distante all'incrocio con via Roma. Ladri particolarmente agili perché sono entrati da una finestrella ed è un copione che si ripete perché è un modus operandi che si è registrato anche in altri colpi, sempre ai danni di bar e negozi qui del centro storico di Montebelluna. Nel caso della gastronomia sono stati asportati anche alimenti, bottiglie, tante bottiglie di olio, nonché la cassa. Quindi modus operandi molto simile. Ci sono dei sospetti a questo punto, Sindaco. Voi come state procedendo? State mettendo a disposizione la videosorveglianza? Come state supportando l'Arma dei Carabinieri? Allora, noi come sempre siamo assolutamente a disposizione sia dei titolari ovviamente, ma c'è un rapporto, non siamo a disposizione dei Carabinieri, ci lavoriamo praticamente quotidianamente. Pensate che ho già fatto 2 telefonate oggi al comandante di stazione, giusto per fare un esempio. Noi siamo a disposizione per tutto ciò che riguarda la videosorveglianza. I sospetti ovviamente non devo averceli io, ma chi fa le indagini, quindi eventualmente i Carabinieri. Quindi i comuni non vanno lasciati soli, lei dice noi stiamo facendo il possibile, turni serali, c'è anche il taser tra i primi comuni in Veneto e nella Marca Trevigiana, tocca a qualcuno più in alto. Esattamente, i comuni sono delle molecole che compongono la comunità della nostra società, non devono essere sicuramente lasciati soli, ripeto, serve semplicemente che chi sbaglia paghi e serve semplicemente che questo comporta che chi volesse eventualmente sbagliare debba aver paura di pagare. Grazie Sindaco Adalberto Bordin, questo è il clima a Montebelluna con Edoardo Paris, a voi la linea. Grazie Cristiana Arboit, Edoardo Paris, grazie al sindaco Adalberto Bordin. Noi torniamo sulle strade, siamo in grado di collegarci adesso con i colleghi della redazione di Pordenone a Barcis, Federico De Ros, Michele Zanette, perché ieri sera c'è stato un orribile incidente in galleria costato la vita a un centauro di 35 anni, un rischio anche per i soccorritori naturalmente che sono intervenuti, un contesto molto pericoloso. Allora andiamo a sentire quello che è successo da Federico De Ros e Michele Zanette. Sì, buongiorno e ben ritrovati. Ci troviamo all'interno della galleria Fara che collega Barcis a Montereale Valcellina. Ieri pomeriggio intorno alle 18:30 un gravissimo incidente mortale documentato sul posto grazie alle immagini del nostro collega Michele Zanette. Un impatto violentissimo tra moto e auto. Ad avere la peggio proprio il motociclista 35enne del trevigiano Giacomo Lazzarin, che dopo l'impatto, più precisamente è stato un tamponamento, il corpo
corpo è stato proiettato a circa 75 metri di distanza da dove è avvenuto l'impatto. Un impatto violentissimo che a seguito ha provocato anche un incendio di vanprapto proprio dalla moto, una moto di grossa cilindrata che, come detto, si è schiantata, ha tamponato più precisamente una Fiat Panda con a bordo 3 donne. La Fiat invece dopo l'impatto ha proseguito la corsa per 120 metri, fermandosi addirittura sul lato opposto della galleria. Come potete vedere anche dalle immagini live, nonostante l'incidente di ieri, le macchine qui dentro, dobbiamo dirlo, lo stiamo facendo vedere, continuano a correre veramente con una velocità davvero sostenuta. Ci sono anche delle immagini di telecamere di videosorveglianza di FVG Strade che avrebbero immortalato proprio l'incidente, e dei dettagli purtroppo su questo drammatico racconto e documentazione che vi stiamo facendo, un'ennesima vita spezzata sull'asfalto. Dalle prime informazioni l'utilitaria viaggiava con i fari spenti e la moto viaggiava proprio a velocità sostenuta. Un impatto violentissimo. Fortunatamente poco dopo passava di lì una persona che nella vita è tecnico di elisoccorso fuori servizio, che prontamente ha aiutato le 3 donne all'interno dell'abitacolo. Più precisamente alla guida c'era una 20enne e come passeggeri invece una 35enne di Montereale Valcellina, come la stessa 20enne, e una 51enne di Aviano, che hanno riportato diversi traumi. Lo abbiamo detto, un incendio che ha praticamente invaso dal fumo tutta la galleria, lunga per 4 metri. L'incidente si è verificato al chilometro 1500. Grazie alla prontezza e anche alla non indifferenza da parte dello stesso uomo, si è precipitato a salvare le donne, le ha portate fuori dalla galleria e ovviamente poi all'esterno sono stati raggiunti dagli operatori sanitari del 118 che li hanno trasportati in ambulanza per una lieve intossicazione. Sul posto automedica, ambulanza, vigili del fuoco da svariati distaccamenti, perché è stato anche un intervento complesso. Pensate che il fumo aveva completamente invaso la galleria Fara e al loro arrivo i vigili del fuoco non vedevano a 5 metri di distanza, quindi si sono dovuti avvicinare al luogo dell'impatto. Poi fondamentali anche le ventole presenti all'interno della galleria, che dopo ore e ore sono riusciti a smaltire il fumo. Questo è stato possibile dopo lo spegnimento e il raggiungimento del luogo dell'incidente da parte proprio degli stessi vigili del fuoco, però purtroppo per il 35enne trevigiano, quando sono arrivati sul posto, non è stato fatto altro che constatare il decesso. Un'ennesima tragedia sulla strada, un'ennesima vita spezzata troppo presto, e questo devastante incendio partito prima, guardate proprio come sfrecciano all'interno della galleria nonostante l'incidente di ieri che vi stiamo documentando. Quindi un tamponamento, l'incendio e purtroppo una vittima lungo la galleria Fara. Per il momento da Montereale è tutto, a te in studio. Grazie ai colleghi Federico De Rossi e Michele Zanette per questo report dal luogo di questo incidente. Lo avete sentito ribadire anche dal collega, la pericolosità anche per chi è intervenuto in un secondo momento. Noi ci fermiamo adesso per qualche minuto di pubblicità. In regia oggi Andrea Basso, Italo Morao. Restate con noi, torneremo tra poco. Ritorniamo in diretta con il nostro Focus TG, bentrovati. Ripartiamo dall'inchiesta che ha portato all'udienza preliminare 12 tra dirigenti e tecnici del consorzio SIS e della Pedemontana, inchiesta che promette sviluppi anche sul fronte della contaminazione in 28 siti tra la Valle dell'Agno, l'Alto Vicentino e il Bassanese.
L'inchiesta sulle gallerie di Malo e Sant'Urbano è arrivata all'udienza preliminare, ma il capitolo giudiziario legato ai PFAS della Pedemontana è tutt'altro che chiuso. Mentre la Procura di Vicenza si prepara a sostenere davanti al giudice le accuse di inquinamento ambientale e omessa bonifica nei confronti di 12 tra amministratori, dirigenti e tecnici del consorzio SIS e della concessionaria Pedemontana Veneta, resta aperto un secondo fronte investigativo destinato ad aver ricadute ancora più ampie sul territorio. Si tratta della gestione delle terre e rocce provenienti dagli scavi delle gallerie e dei cantieri della Pedemontana. Migliaia di tonnellate di materiale che, secondo gli accertamenti eseguiti negli ultimi anni, presenterebbero contaminazioni da PFBA, composto appartenente alla famiglia dei PFAS. L'attenzione degli investigatori si concentra su ben 28 siti individuati tra la Vallata dell'Agno, l'Alto Vicentino e il Bassanese, dove questi materiali sono stati conferiti, movimentati e utilizzati nel corso dei lavori. Un filone che allarga notevolmente il perimetro della vicenda rispetto alle sole gallerie di Malo e Sant'Urbano. La Procura vuole processare gli amministratori e dirigenti Matterino, Domenico e Claudio Dogliani, Roberto Mascarello, Miguel Angel Ruffo, Fernando Pardo Garcia e Pedro Sequenza Hernandez. I tecnici Luigi Cordaro, Saverio Vita, Giovanni Salvatore D'Agostino, Roberto Russo e Stefano Reniero. Se nel procedimento ormai avviato verso il processo il cuore delle contestazioni riguarda la contaminazione delle acque superficiali e sotterranee provocata dall'utilizzo di additivi contenenti PFBA nel calcestruzzo proiettato nelle gallerie, la seconda inchiesta punta invece a ricostruire il destino finale dell'enorme quantità di materiale estratto dai cantieri. Ieri intanto l'Assemblea Generale di Confartigianato a Treviso ha lanciato il patto territoriale, questione energetica al centro per la Presidente degli industriali. Il nucleare di seconda generazione è ormai una strada obbligata. Noi qui si fissa il punto zero sostanzialmente, lanciamo questa idea di un nuovo patto tra le rappresentanze del lavoro intero. Piccole e medie imprese artigiane, industriali, sindacati, politici e amministratori. Confartigianato Imprese, marca trevigiana, convoca l'Assemblea Generale alla Piani e chiama a raccolta il territorio per stringere un nuovo patto. Treviso, invoca il presidente Armando Sartori, diventi un laboratorio politico, economico e sociale per affrontare le transizioni. Noi stiamo chiedendo alla politica le attenzioni che secondo me ci meritiamo, ma soprattutto le attenzioni di cui il territorio ha bisogno. I corpi intermedi, quindi quello che noi siamo, devono essere ascoltati perché qualche idea buona su quello che sa da fare noi ce l'abbiamo. Green economy, intelligenza artificiale, ma su tutto c'è la questione energetica. Vanno potenziate le rinnovabili. Molte sono le concessioni ferme nei comuni e nelle regioni, quindi vanno sbloccate, però bisogna iniziare a pensare concretamente al nucleare di ultima generazione. Deve essere una decisione presa con la consapevolezza che questo Paese rischia veramente di essere di serie B se non vengono prese oggi delle decisioni importanti per il futuro. Noi crediamo che sia oggi assolutamente necessario implementare la ricerca sul nucleare. Oggi si sta parlando e sentiamo dei mini reattori di ultima generazione, le tempistiche che anche il Ministro dell'Ambiente ha annunciato qualche tempo fa pare possono essere addirittura di 4-5 anni per poter essere utilizzate nel nostro Paese e oggi io dico, se sono sicure queste fonti, questi nuovi modi di fare energia, perché oggi non sfruttarle, perché non metterle in campo? Il nucleare pone il tema dei siti, prematuro parlarne secondo il Ministro dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica Gilberto Pichetto Frattin, ma di Marghera si continua a discutere. Su questo il Presidente del Veneto Alberto Stefani è chiaro. Io credo che queste scelte debbano essere condivise prima di tutto con i territori, no a scelte imposte, servono scelte condivise con i territori, anche con gli strumenti che il diritto mette a disposizione e soprattutto di concerto con i sindaci. In questo caso il sindaco tra l'altro il nuovo sindaco si è già esposto e credo che su queste scelte ci sia la necessaria concertazione dei territori e soprattutto dei cittadini.
E a margine dell'assemblea di Confartigianato, la presidente di Confindustria Veneto Est, Paola Carron, l'avete vista poco fa, è intervenuta anche sulla crisi Electrolux, auspicando una soluzione. Comprendiamo d'altro canto, dice, la situazione dell'azienda che subisce la forte concorrenza della Cina. Noi abbiamo Electrolux tra le nostre aziende. Io quello che posso dire è che è un'azienda che è qui dagli anni '80 e quindi non è l'azienda che è venuta in Italia per spremere una situazione e andarsene. Oggettivamente sta vivendo un problema di concorrenza. Penso alla Cina che sta sfornando, è più 22% l'ingresso di prodotti cinesi e quindi è ovvio che si fa fatica a competere quando non riesci a essere competitivo nel prezzo, e lo stanno diventando anche nella qualità. Per cui questo è un problema, quindi capisco la situazione dell'azienda. È ovvio che a noi stanno a cuore anche i lavoratori, perché pensiamo che dietro a un lavoratore c'è una famiglia e quindi con tutte le problematiche. Io mi auguro, ecco, che si possa arrivare a trovare una soluzione. E poi la politica, perché da Mario Conte a Dimitri Coin allo stesso Alberto Stefani, reazioni nella Lega all'adesione del trevigiano Gianangelo Boff al partito di Roberto Vannacci. L'affondo del sindaco di Treviso: non tiri in ballo Giancarlo Gentilini, lui non era un traditore. Credo che Giancarlo Gentilini, a parte il fatto che non essendo presente non andrebbe citato, però il ricordo che ha lasciato è quello di essere un esempio e un leghista doc, e che tra i suoi insegnamenti c'era anche quello di non tradire, e quindi io porto con me quegli insegnamenti, perché non basta ispirarsi, bisogna anche mettere in campo quelli che sono i suoi insegnamenti. Boff vada pure con Vannacci, ma non si sogni di tirare in ballo lo sceriffo Gentilini. È duro Mario Conte quando commenta il passaggio a futuro nazionale del deputato leghista che nella Marca è stato anche commissario provinciale del partito. 4 i parlamentari approdati nelle ultime ore alla Corte del Generale, 2 del Carroccio, 2 di Forza Italia. Io sono tra quelli che cresce con l'idea che le cose, se devono migliorare, vanno cambiate, bisogna combattere dall'interno. Scappare e accasarsi da qualcun altro forse è la scelta più facile, però secondo me meno onorevole. Siamo a un fine legislatura, ci sono tanti movimenti in tutti i partiti e quindi l'esplosione della posizione del generale, che non bisogna sottovalutare, perché sta grattando la pancia agli italiani su un problema su cui dobbiamo interrogarci ancora un po' di più. Le persone non si sentono sufficientemente sicure, e questo vuol dire che, come tutto arco costituzionale, dobbiamo fare una riflessione profonda su come riportare la certezza e la sicurezza anche all'interno del cuore dei nostri concittadini. C'è dunque un tema concreto da affrontare e non scansare, ammonisce Bonesso. D'altro canto l'ormai ex leghista Alberto Villanova attacca sui social tanto il capitano Matteo Salvini quanto l'ex segretario regionale e ora presidente del Veneto Alberto Stefani. Di quest'ultimo scrive: dietro le quinte lui e il suo cerchietto continuano a manovrare le macerie del partito con il solo obiettivo di garantire la sopravvivenza dei pochissimi della cerchia. Stefani dal canto suo non si scompone e ripete: io sono concentrato a risolvere i problemi dei veneti. Il mio unico tema è affrontare le sfide di cui i veneti hanno bisogno, e questo è il compito di un presidente della giunta regionale, questo è il compito che i veneti mi hanno assegnato, e dedicherò ogni minuto del mio tempo per questa finalità. Tutt'altro ruolo spetta al segretario della Lega trevigiana Dimitri Coin, che non si ferma al caso individuale di Boff ma allarga lo sguardo. L'emorragia che farebbe male sarebbe quella dei militanti. Ad oggi noi siamo alla fine della campagna di rinnovo della militanza e i numeri sono confermati più o meno quelli dell'anno scorso, quindi questo impatto in provincia di Treviso ad oggi non c'è. È pur vero che nello stesso capoluogo Treviso la Lega avverte dei mal di pancia. A Vannacci guardano con interesse consiglieri comunali come Claudia Tronchini e Riccardo Scottà. Le elezioni politiche d'altro canto sono imminenti, autunno o più probabilmente primavera 2027, e il Carroccio è in difficoltà.
vedo i numeri delle proiezioni dei sondaggi che danno la Lega in calo sensibile rispetto al voto del 2022. Quindi noi dobbiamo avere il coraggio, l'umiltà di sederci attorno a un tavolo, di guardarci in faccia e di cercare di capire quello che non ha funzionato e di metterlo in atto, ma non per il posto nostro, perché noi comunque rappresentiamo i cittadini nelle istituzioni. Per Coin, Luca Zaia, vice di Salvini al Nord, sarebbe una buona idea. Dopodiché penso che bisogni discutere anche sull'azione politica e sarà sicuramente, se dovesse essere, un primo passo significativo, poi però ce ne dovranno essere molti altri. Cambiamo tema adesso, torniamo a quello del lavoro. Con la stagione estiva ormai alle porte si ripropone la questione della carenza di personale nel settore turistico, che patisce già da alcuni anni questo problema. Sempre più difficile in particolare reperire bagnini da impiegare sulle spiagge del litorale. Ancora per quest'anno riusciamo a metterci una pezza, però diventa sempre più difficile. È davvero una professione che bisogna in qualche modo, alla quale bisogna dare dignità e bisogna trovare la maniera di incentivare i ragazzi a intraprendere questa via. Diventa sempre più cronica e profonda la carenza di assistenti ai bagnanti a causa di molteplici cause, prima il Covid che aveva bloccato i corsi e dunque il rilascio dei brevetti, poi la riforma per le società nazionali che rilasciano gli stessi attestati. A questo va ad aggiungersi la crisi demografica e una professione poco attrattiva. La stagione estiva ormai alle porte, lungo il litorale veneto può dirsi salva, non certo senza le difficoltà a reperire il personale necessario a garantire la sicurezza dei turisti. Ma siamo dovuti andare a pescare, oltre che nella parte dei minorenni, fra gli studenti, molte aziende che danno il servizio in outsourcing, perché ormai i concessionari danno in appalto questo tipo di servizio perché è veramente difficile organizzarlo. E siamo andati a pescare all'estero, molto in Sud America, in Spagna, in Uruguay. Se in uno stabilimento mancano gli assistenti e bagnanti, la normativa è ben chiara. La gente magari utilizza comunque le attrezzature, le sdraio e i lettini, ma se non c'è la sorveglianza, quello stabilimento balneare a tutti gli effetti è chiuso. Cosa succede? Succede che se noi dovessimo aprire, perché non si può lasciare uno stabilimento chiuso il mese di giugno, ma non a pagamento. Se poi succede la disgrazia, si va a compiere un reato penale. Ai tavoli istituzionali il problema è stato affrontato e continua ad essere centrale per trovare una soluzione quanto mai urgente. Intanto in supporto agli stabilimenti potrebbe arrivare l'intelligenza artificiale già sperimentata in diverse parti del mondo attraverso l'installazione lungo il litorale di telecamere termiche. In buona sostanza la telecamera va a individuare un comportamento sospetto, capisce tramite l'espressione facciale o la postura che una persona è in difficoltà, manda un alert all'operatore che dalla sala di controllo allerta ovviamente il personale per le emergenze. Voglio specificare bene che non è che questa tecnologia vada a sostituire l'elemento umano. Il fronte sanitario invece c'è un gran dibattere sulle previste chiusure di alcuni punti nascita nella regione. Francesco Rucco, che è vicepresidente del Consiglio regionale Veneto, interviene sulla possibile chiusura del punto nascita di Valdagno. La riduzione dei punti nascita in Veneto fa discutere. 4 quelli che rischierebbero di chiudere: Valdagno, Adria, Castelfranco e Portogruaro. Una decisione che arriva direttamente da Roma, di cui la Regione Veneto prende atto. La chiusura del punto nascita di Valdagno è una decisione che risale a un governo del centro-sinistra del passato. Nulla c'entra il governo Meloni, nulla c'entra il governo Stefani della Regione Veneto. È il vicepresidente del Consiglio regionale a mettere i puntini sulle i. I criteri che determinano le chiusure dei punti nascita sarebbero legati al numero dei parti. Sotto i 500 all'anno, l'indicazione a livello nazionale sarebbe di chiudere. Valdagno ne ha registrati circa 250 nel 2025. L'ULSS punterà a mantenere la qualità dei servizi e saranno programmati incontri con i sindaci per trovare soluzioni. Il primo appuntamento è per il 29 giugno. Avevamo già pianificato per il 29 di giugno un incontro con la direzione generale insieme ai sindaci di Valle per parlare dell'ospedale.
Ovviamente in questo incontro il tema principale sarà questo qui che riguarda il punto nascite, oltre che gli altri temi dell'ospedale. Quindi ecco, noi collaboriamo, ovviamente bisogna anche avere rispetto da parte, diciamo, della regione e delle comunità locali. I sindaci interessati alzano le barricate contro il provvedimento. Valdagno è un riferimento per 60.000 abitanti in una zona caratterizzata da pianura e montagna. La regione al momento si può solo adeguare alla norma nazionale, ma Francesco Rucco sottolinea l'importanza che ci sia un confronto con il territorio. Controlleremo affinché ci sia un confronto con il territorio, in particolare con i sindaci del territorio e con l'azienda sanitaria coinvolta, per evitare disservizi a carico dei cittadini di Valdagno e di tutta l'area circostante. Sarà mio compito e onere quello di verificare ovviamente che tutto avvenga nel rispetto delle regole, ma soprattutto in piena concertazione appunto con queste realtà. Restiamo in tema sanitario con una notizia arrivata da poco in redazione. Ebola, obbligo di notifica sanitaria all'ULSS per soggiorni o transiti nella Repubblica del Congo o in Uganda. L'ULSS 2 della Marca Trevigiana ha attivato sul proprio territorio le procedure operative e le misure di sorveglianza sanitaria obbligatorie relative al virus Ebola. Provvedimenti adottati su scala nazionale secondo il principio di precauzione si sono resi necessari dopo la dichiarazione di emergenza di sanità pubblica di rilevanza internazionale da parte dell'OMS e dunque si parla di un rischio di introduzione e diffusione nel territorio del virus estremamente basso. Tuttavia, al fine di garantire la massima tutela della salute pubblica, è tenuto alla segnalazione sanitaria chiunque faccia ingresso nel territorio nazionale e risieda o sia domiciliato nei comuni della provincia di Treviso, anche in totale assenza di sintomi, qualora si trovi in una delle seguenti condizioni: provenienza diretta o indiretta dalla Repubblica Democratica del Congo o dall'Uganda, soggiorno o anche solo transito in uno dei due paesi citati nei 21 giorni precedenti l'arrivo in Italia. Segnalazione che va effettuata entro e non oltre le 24 ore dall'ingresso in Italia attraverso il portale dell'ULSS 2 Veneto. Abbiamo parlato a lungo in questa diretta purtroppo di tragedia della strada e allora proprio per andare a cancellare un incrocio pericoloso ma anche per cercare di limitare la velocità degli automobilisti, a Cison di Valmarino c'è stato il taglio del nastro di una nuova rotatoria in un punto tra l'altro strategico perché molto frequentato. Da oggi la provincia di Treviso ha una rotatoria in più, è quella lungo la strada tra Folline e Revine nel comune di Cison di Valmarino. Molti conoscono la zona perché fino a qualche mese fa qui c'era uno degli incroci più problematici per andare a vedere artigianato vivo, uno degli appuntamenti che storicamente caratterizza il Ferragosto del comune della Valmarino, del Bosco delle Penemozze e dei percorsi dell'acqua. Grazie ad un investimento di 280.000 euro, finanziato congiuntamente da provincia di Treviso e comune, viene migliorato uno snodo importante a beneficio della comunità, che grazie anche ad ATS ora ha nuovi ed efficienti sottoservizi fognari. Con questo intervento andiamo a migliorare decisamente la viabilità non solo del paese ma anche del tratto provinciale, andando un po' a mitigare il problema della velocità. Ed è proprio sulle rotatorie che la provincia punta per contrastare gli eccessi di velocità. Le strade provinciali per codice della strada sono strade di scorrimento e pertanto non devono avere nessun tipo di impedimento, quindi dossi o altro. Quindi la rotatoria è uno di quegli strumenti efficaci che riesce a rallentare le auto e dar maggior sicurezza a chi fruisce e a chi vive il paese. Si è conclusa invece la quinta edizione di Io mi muovo in bici, a Tezze sul Brenta, premiati 10 giovani studenti. Giornata di festa oggi, ultimo giorno di scuola, premiazioni per la quinta volta del concorso Io mi muovo in bici, un successo questa manifestazione, tantissimi ragazzi che hanno scelto di raggiungere la scuola
media di Tezze e di Belvedere in bicicletta. Si è conclusa a Tezze sul Brenta la quinta edizione di Io mi muovo in bici, il progetto promosso dall'amministrazione comunale in collaborazione con l'Istituto Comprensivo per incentivare l'uso della bicicletta tra i più giovani, sensibilizzandoli sui temi della sostenibilità ambientale e della sicurezza stradale. L'iniziativa ha coinvolto gli studenti delle scuole medie di Tezze Capoluogo e Belvedere, 80 i partecipanti in tutto, 10 i ragazzi premiati nel corso della cerimonia finale. Al primo classificato è stata consegnata una bicicletta, mentre al secondo e al terzo classificato dei caschi da ciclismo, un riconoscimento che richiama l'importanza di utilizzare sempre dispositivi di protezione quando si viaggia su due ruote. Sono stati assegnati anche attestati di merito agli studenti segnalati dal comitato genitori e premi agli alunni che si sono distinti nelle attività di atletica e nei tornei scolastici, in una festa dedicata allo sport, all'impegno e alla cittadinanza responsabile. Una premiazione a Tezze alle 9 e una premiazione a Belvedere alle ore 11. Siamo molto felici comunque anche di quest'anno, di come è andato il concorso. Abbiamo però una novità per il prossimo anno. Oltre a fare la solita classifica e quindi a regalare il primo premio come bicicletta, abbiamo pensato anche di incentivare sempre più questo concorso e di fare una sfida tra le classi. Infatti, la classe che parteciperà di più e quella che pedalerà di più avrà un premio speciale. Ci fermiamo adesso per qualche istante di pubblicità, restate con noi. Di nuovo in diretta, bentrovati con il nostro Focus TG. Saluto e ringrazio l'ospite che mi ha raggiunto in studio, il professor Francesco Carrer, vicepresidente del Premio Mazzotti. Buongiorno e bentrovato. Buongiorno. Professor Carrer, lei ha dato alle stampe una pubblicazione incentrata sulle Ville Liberty del Lido di Venezia, un patrimonio artistico questo che aveva probabilmente bisogno anche di essere valorizzato, nel senso di essere come dire, riunito e descritto e poi proposto in itinerari di visita. Lido di Venezia è famoso, lo sappiamo, per molte cose, molti eventi. Allora, intanto le chiedo come è nata questa pubblicazione e l'idea di incentrare il suo libro, il suo volume su questo argomento. Beh, buongiorno intanto a tutti gli ascoltatori che avranno la pazienza di seguire queste mie narrazioni. È stata un po' così una curiosità e anche una sorpresa nel conoscere un po' la storia del Lido. Il Lido di Venezia è stato per secoli un territorio pressoché desolato, disabitato, con pochissime persone, una specie di argine verso la laguna che la Serenissima utilizzava per proteggere lo spazio interno, il bacino di San Marco. Arriviamo agli inizi dell'Ottocento, quando un po' in tutta l'Europa comincia ad affermarsi la stagione della non ancora balneazione, ma della frequentazione dei litorali marini. La talassoterapia, l'elioterapia si impongono più che altro come principi sanitari. Poi arriva anche la passione per i bagni e Venezia insomma, si interroga su cosa fare e abbiamo una data abbastanza precisa, il 1852, l'anno in cui il Comune di Venezia emette un bando per dei progetti di valorizzazione dedicati al turismo balneare. È una data importante che segnerà per il Lido di Venezia l'avvio di una frequentazione che diventerà sempre più consistente. È però una frequentazione pendolare perché sull'isola appunto non esistono infrastrutture, alberghi, abitazioni e quindi è un turismo, si può dire, pendolare che va in giornata, torna indietro. Nascono però i primi chalet, vengono chiamati così, e hanno proprio la forma della baita alpina, cosa abbastanza singolare, ma spiegata dal fatto che si voleva richiamare un concetto di turismo alpino o alpestre che si era già affermato e ricontestualizzarlo nell'isola lagunare, dando l'idea comunque del riposo, della pace, della quiete, del fresco. Fra questi chalet
quale uno è proprietà dei reali. La regina Margherita porta il figlioletto all'epoca Vittorio Emanuele, che è quello che sarà Vittorio Emanuele III, che era anche un po' affetto da malattie, eccetera, quindi il mare si pensa faccia bene, e quindi per anni abbiamo la presenza della regina madre al Lido. L'infrastrutturazione comincerà 50 anni più tardi, proprio agli inizi del secolo. Per essere precisi, 1899 è l'anno in cui viene inaugurato il primo Grand Hotel, il Lido, che oggi non esiste più, è stato demolito, seguito poco dopo dal Grande Hotel de Bain e poi da altre grandi realizzazioni come l'Ungaria, Ausonia, l'Excelsior e via dicendo. Assieme a questo, a queste grandi strutture ricettive, cominciano a nascere delle residenze abbastanza curate, eleganti, e lo stile dell'epoca, siamo al centro della Belle Époque, si rifà a quello che noi chiamiamo normalmente liberty, anche se il termine, insomma, per i puristi non è bene accetto. E quindi in una stagione estremamente breve, perché partiamo dal 1900 e chiudiamo con lo scoppio purtroppo della Grande Guerra, 1914, in questo quindicennio nasce il Lido più bello, quello appunto dello stile liberty, questi grandi alberghi e tutto attorno un corredo di ville eleganti con stili diversi, magari di cui parleremo dopo. Ecco, facciamo un passetto indietro perché è interessante da dove parte anche l'idea, il suo interessamento e anche un po' il suo sguardo su questo patrimonio poco valorizzato, no? Lei ha fatto a lungo il docente alle scuole superiori e appassionato di viaggi, si è accorto evidentemente che in altre località, in altri posti d'Europa questo genere di patrimonio veniva evidenziato anche per i visitatori in maniera differente, è così? Assolutamente sì, basta andare, per dire, cito Barcellona, l'itinerario modernista che ha Gaudì come capofila, ma molti altri architetti, è un percorso accompagnato, segnalato, tabellato, indicato, quindi denso di visitazioni, forse anche perché magari mancano altre cose. Se andiamo a Bruxelles, se andiamo a Praga, ma potremmo andare perfino a Riga, nei paesi baltici, troviamo dei momenti di edificazione molto sentita, molto fertile proprio in questa medesima stagione. Quello che accade al Lido invece, che si accompagna appunto ai fenomeni di tutta l'Europa, resta un po' in secondo piano. Il motivo è facile da capire, insomma Venezia ha milioni di visitatori, si può dire tutti gli anni, però se una turista arriva a Venezia dall'estremo oriente o dal continente americano, ovviamente vuol vedere i monumenti iconici, Piazza San Marco, la Basilica, il Palazzo, insomma effettivamente la storia della Serenissima è rappresentata nei suoi secoli di vita da questi eccezionali monumenti e quindi è abbastanza impensabile che poi abbia del tempo ancora a disposizione da dedicare a questo patrimonio che è un po' distante, insomma è isolato, è in questa isola spiaggia che vive una bella luce solamente in un periodo breve, che è quello del famoso Festival del Cinema, però poi insomma si richiude nella sua dimensione di quieto vivere e di un turismo comunque curato, bene accetto, ma oggi il turismo balneare è condiviso con tante altre stazioni, ecco, quindi si è un po' persa quell'unicità che all'inizio del secolo il Lido ebbe anche per merito di grandi imprenditori come il Cavalier Spada, che lo portarono a livello mondiale a essere il primo luogo in cui sovrani, imperatori desideravano arrivare per trascorrere delle vacanze. Senta, chi andò a costruire delle residenze? Allora lì erano soggiorni lunghi evidentemente, anche quelli per i soggiorni balneari senza dubbio, e dunque nasce questa esigenza. Ma chi è che andò a costruire al Lido?
Beh, diciamo che le costruzioni al Lido hanno carattere, se vogliamo, di investimento. I terreni sono disponibili, i lotti sono disponibili, le infrastrutture si stanno sviluppando velocemente. Se noi pensiamo oggi il Gran Viale, che è quell'asse che attraversa da Santa Maria Elisabetta fino allo stabilimento dei bagni, 800 metri di lunghezza, è l'asse su cui questo turismo si assesta e si costruiscono questi edifici. Sono mediamente persone che vengono dal ceto borghese, medici o altri imprenditori che pensano di realizzare la casa delle vacanze, e quindi queste ville nascono belle perché insomma siamo in un momento anche di benessere economico, la Belle Époque segna una ripresa per l'economia di tutta l'Europa, i mezzi ci sono e si vogliono realizzare delle belle case per soggiornare. Poi in realtà nel tempo le cose andranno diversamente, nel senso che quelle che inizialmente erano pensate come residenze stagionali, soprattutto per la parte della famiglia che fa riferimento alla donna, tendono anche a trasformarsi in residenze permanenti, si può trascorrere un periodo più lungo se non tutto l'anno, quindi vengono attrezzate anche con impianti di riscaldamento per trascorrere perfino i mesi invernali nella dimensione del Lido, che si fa sempre più quieta e silente durante l'inverno, quasi eremitica, per poi riprendere la stagione successiva. Una pluralità di soggetti che spesso non sono veneziani, anzi vengono dall'entroterra, dal Veneto, ma a volte anche dall'estero, dalla cosiddetta Mitteleuropa. Anche i turisti stessi, pensi che uno di questi grandi hotel era proprio stato battezzato con il termine Hotel Ungaria, per far capire il collegamento che c'era tra Venezia e l'impero austro-ungarico, nome che nel 1915 venne oscurato, allora diventò Hotel Ausonia. Però nel ventennio il rapporto con il mondo germanico tornò di moda, per cui si riprese il nome Ungaria e oggi si chiama Hotel Ausonia Ungaria, tiene tutti e due i nomi. Così, tante storie, perché ognuno di questi edifici dietro ha storie di famiglie, poi di cessioni, di eredità, di trasmissioni, di modifiche, purtroppo a volte anche di perdite, nel senso che quello che si poteva vedere 100 anni fa oggi in parte non è più visibile. Sono intervenute le spoliazioni della Seconda Guerra Mondiale, che spesso hanno sottratto elementi di arredo, soprattutto quelli in metallo, in ferro battuto, che servivano per scopi bellici. Poi ristrutturazioni, tante sono state perfino demolite per far spazio negli anni 50 a modesti condomini, diciamo, oppure sono state trasformate da ville a bifamiliari, trifamiliari, condomini e così via, e tante belle strutture attorno, parchi, recinzioni sono andate perdute. Spesso questi grandi parchi sono stati frazionati per utilizzare la superficie e questo magari reddito momentaneo per inserire una casa a fianco che però non aveva attinenza con il progetto originario. Certamente. Senta, allora nel suo libro, che è una sorta di guida alla visita, dunque alla conoscenza di questo patrimonio architettonico, si segnalano quasi una cinquantina, diciamo, di edifici meritevoli di visita che lei ha suddiviso in 3 itinerari. Sì, sono 53 per la precisione, più ce ne sono altri citati in passant un po' di secondo piano, ma che comunque un'occhiata meritano sempre. Gli itinerari sono 3 perché si rifanno a 3 fasi storiche di questa urbanizzazione. La prima va fino al 1907, la seconda dal 1907 al 1912 e la terza, che è quella attorno all'Hotel Excelsior, negli ultimissimi anni tra il 12 e il 14. Alcuni edifici vengono finiti quando la guerra ormai è anche già scoppiata. Naturalmente sono percorsi che si possono fare anche in tempi abbastanza contenuti, dipende un po' dall'occhio del visitatore, quanto ci si vuole o si può soffermare nell'osservare i particolari, nel cogliere i tanti elementi con cui questi edifici sono stati
abbelliti, decorati, ci sono ferri battuti, maioli, anche affreschi che però a Venezia non durano molto, insomma parti in legno. Purtroppo quello che bisogna dire è che gli edifici privati sono tali anche oggi, quindi non è possibile vedere gli interni, il che rappresenta come dire, un limite abbastanza pesante. Noi dobbiamo pensare che gli architetti del periodo Liberty in genere sono progettisti sistemici, progettano la facciata, progettano l'esterno, progettano l'interno, a volte con una cura maniacale, modello Gaudì come faceva lui, perfino le maniglie, gli arredi, le porte, gli infissi, insomma, ecco, quindi gli interni ancora oggi aggiungerebbero al fascino esterno molti altri particolari. Diverso è un po' il caso degli hotel, dove magari chiedendo alla reception è più facile poter vedere magari i locali pubblici e entrare ancora oggi nel fascino del tempo che insomma per tanti dettagli è rimasto invariato. Senta, lei tra questi edifici ne ha qualcuno del cuore, qualcuno che l'ha colpita di più? Tutti. Io li ho guardati uno ad uno ovviamente per coglierne il senso e i richiami, perché diciamo su 53 edifici, quelli più belli, se vogliamo c'è tutta la storia dell'arte che la nostra umanità può conoscere. Allora sarebbe una grande galleria, una scuola infinita. Ci sono progettisti che si rifanno alle grandi correnti europee come il modernismo catalano, come il centro Europa, la secessione viennese, ma ci sono altri progettisti che invece attingono dall'enorme patrimonio che sta appena al di là dell'acqua, insomma basta andare a Venezia. E quindi molti edifici richiamano ancora il Veneto bizantino oppure il grande gotico fiorito. È un'immersione proprio in tante atmosfere diverse e ognuna di queste dà evidentemente delle emozioni, dei richiami, dei collegamenti. Mi rifaccio, se vuole, al quello che scrisse Vittorio Zucconi, parlando di questo patrimonio che poi è raccolto in uno spazio piccolo. I 3 itinerari si possono fare tranquillamente in una giornata, volendo. Tutti e 3? Sì, si sta lì, si guarda, insomma, si vede, poi si passeggia lungo questi viali alberati, nella frescura, insomma, dell'ombra. Vittorio Zucconi ne cita 2 in particolare che, a suo avviso, meriterebbero attenzione, se non altro per il nome dei progettisti. Uno sarebbe il villino Montplaisir, che si trova proprio all'inizio del Gran Viale, e l'altra è Villa Loredana, che invece è opera di Torres, che poi abitava a Venezia. Insomma, sono 2 architetti molto eclettici. Oltre a questi 2 c'è un altro personaggio molto strano, insomma, che giovanissimo realizzò degli edifici, ma poi scomparve da Venezia perché partì per la guerra e non tornò più a Venezia, insomma. Però, ripeto, ognuno di questi ha una sua, come dire, anima, ecco, e riuscire a coglierla è veramente bello, insomma, è un'immersione in queste atmosfere. Altro particolare, poi, un po' così, se vogliamo, frivolo, è che molto spesso questi edifici, mi riferisco alle ville private, hanno un nome femminile, un nome di donna. Perché? Perché il padrone di casa ovviamente rendeva omaggio alla consorte e le dedicava questa residenza al mare. E anche questo, insomma, è un particolare che poi tante volte può dar luogo a una fila di pensieri, immaginare il clima dell'epoca, ecco, i personaggi che frequentavano il Lido, per dire, c'è una villa in fondo, proprio in una zona, la villa di Mimì Romanelli, che lì ebbe proprio una relazione durata un'intera stagione con il grande
scrittore, poeta Rilke, e esiste tutto il carteggio, è anche pubblicato, insomma, le lettere che questi due amanti si scambiavano. Non parliamo poi del D'Annunzio che al Lido imperversava, insomma, visitava tutto e tutti, e tanti altri artisti della letteratura, il mondo della pittura, eccetera. Il Lido veniva chiamato in quel momento l'Isola d'Oro. Ecco, è un nome che racchiude tutte queste sue peculiarità e queste sue potenzialità. Allora, il tempo sta terminando. Direi che l'estate, professore, è anche il momento adatto, perché molte di queste residenze, abbiamo visto nelle foto, hanno anche dei bei giardini evidentemente che le contornano, quindi lei diceva giustamente alla frescura degli alberi, passeggiare con queste passeggiate Liberty. Se vuole rimostrare magari la copertina del suo libro, se può alzarla un pochino, eccolo qua, proprio perché può essere un'ottima guida per chi voglia fare questa esperienza e visitare il Lido d'estate, che è, come dicevamo, la stagione migliore. Allora io ringrazio il professor Francisco Carrer per essere stato con noi, un suggerimento molto interessante anche per noi che abitiamo vicino a Venezia, soprattutto. Grazie a voi telespettatori per essere stati con noi, Andrea Basso, Italo Morao in regia, appuntamento ai telegiornali di questa sera e a tutti un buon pomeriggio, arrivederci.